Sapevate che un fiore è il simbolo della città di Firenze? Il giglio è il simbolo d'antiche origini, lo trovate un po' ovunque in città, ma non abbiamo nessuna certezza sulle origini, solo varie teorie. Secondo la leggenda, infatti, Florenzia sarebbe stata fondata dai Romani nel 59 a.C., durante Floraria, ovvero i festeggiamenti in onore della Dea Flora, che avvenivano tra aprile e maggio. Inoltre, l'iris era una specie molto diffusa nei dintorni di Firenze, simbolo di pulezza e come fiore dedicato alla Madonna e da ricondurre proprio al culto mariano già presente nel IX secolo. I fiorentini useranno il giglio come simbolo distintivo già durante la prima cruciata. In origine era bianco su campo rosso e solo nel 1251 i guelfi vittoriosi su Ghibellini invertirono i colori, ponendo il giglio rosso su campo bianco. Il giglio fu imposto anche sui territori sotto il dominio di Firenze, come Castelfiorentino e Scarperie, che ancora oggi si freggiano di questo simbolo nel loro stemma, però senza gli stami. Firenzola divenne la piccola Firenze. Che Firenze fosse una città destinata a fiorire lo ha dimostrato anche con Rinascimento e la Primavera delle Arti. Avete notato la pianta della Cattedrale di Santa Maria del Fiore? La grande cupola del Brunelleschi come il manto della Madonna accoglie e protegge tutte le genti di Toscana.